Fu davvero difficile convincere la gente che con la scomparsa del mio amico Frank io non c'entravo nulla. Dopo le lunghe e infruttuose indagini della polizia elvetica, ogni accusa nei miei confronti crollò come un castello di carte per mancanza di prove. Ma sono convinto che ci sia ancora qualcuno che in me vede un astuto assassino, autore del delitto perfetto. Eppure incredibilmente le persone di Kirksold, il piccolo paese che sta ammucchiato ai piedi del monte, come un gruppo di pulcini sotto una chioccia, non solo hanno preso le mie difese, ma sembrano persino credere alla mia storia. Facendo qualche ricerca, ho scoperto che quell'area della Svizzera è famosa per strane, inspiegabili sparizioni, oltre che per orribili fatti di sangue. Uno dei più emblematici accadde nel 1992, in una baita non distante da dove Frank e io ci eravamo accampati. Un naturalista francese si era aperto la gola con un pugnale. Lo stesso luogo, nel 2017, era stato teatro di un altro orrendo caso di suicidio. L'escursionista Eric Wressel era stato trovato morto nella camera da letto, il cranio distrutto dal colpo di fucile che si era sparato in bocca. E non posso negare che, in parte, avessimo scelto quest'area attirati dalla sua fama sinistra. E ogni tentativo degli abitanti del villaggio di Kirzold di dissuaderci dall'accamparci qui non aveva fatto che eccitarci. Oh Dio, se li avessimo ascoltati. Ricordo molto bene il momento della scomparsa del mio amico. Frank e io, malgrado il freddo che ci mordicchiava, eravamo seduti fianco a fianco, avvinti da quello spettacolo selvaggio di colori e sfumature che trasformava il cielo in un'opera di un divino artista. Un attimo dopo, stavamo affogando nel nostro stesso terrore. Sapevamo di non essere più soli. C'era qualcosa alle nostre spalle, qualcosa di enorme. Ma no, non solo enorme, sconfinato. Eravamo paralizzati, gli sguardi persi sulle frastagliate nude cime dei monti che si stagliavano contro il color malva della sera imminente. La mia mente si contorceva torturata dalla crudele elettricità di un unico, potente e ossessivo pensiero. È il bianco. È qui con noi. Il bianco, il freddo, l'inverno, il bianco è qui, il bianco è qui. Lo sentivamo spostarsi alle nostre spalle. La sua presenza era magnetica, atroce e arcaica. Ero sicuro, anche senza sapere come o perché, che il bianco fosse già antico quando le vette di quei monti erano ancora giovani, sommerse dal mare primordiale. Aveva visto nascere le Alpi e ne era diventato l'unico Dio. E con lo stesso istinto con cui sapevo tutto ciò, ero anche sicuro che in quel momento egli, il bianco, ci stesse mettendo alla prova. Restai fermo, fissando la notte che assorbiva il candore della neve, che trasformava la foresta in una massa di tenebre. Le stelle si accendevano come fredde candele in un abisso. Ogni fibra del mio organismo si torceva dallo smodato, quasi insopprimibile desiderio di fuga, ma non cedetti, anche quando la presenza divenne così concreta da poter udire il suo respiro e sentire la schiena formicolare da quanto era vicina. Fu in quell'istante che la forza di Frank venne meno, spezzata dal terrore. Avrei voluto bloccarlo, urlargli di fermarsi, di restare immobile, ma invece rimasi zitto, puntando gli occhi contro il grigio residuo di luce del giorno, fremendo quando le urla del mio amico mi scudisciarono crudelmente l'udito, trovando eco nelle vallate, ribalzando sulle fredde pareti dei dirupi e risuonando nei crepacci. Il bianco se lo portò via, chissà dove. Per qualche minuto udì un suono allontanarsi, come se qualcosa di immenso scivolasse lungo la foresta con la potenza di un uragano. Poi la quiete.
tornò a regnare sulle montagne. Se c'è una cosa che non sopporto è il solletico. Odio quella sensazione snervante, quella scossa elettrica che risale lungo la ragnatela del sistema nervoso. Detesto la contrazione che provoca nei muscoli e mi fa imbestialire essere obbligato a ridere quando non ne ho alcuna intenzione. Il riso stesso mi disgusta. Cosa c'è da ridere in questo mondo? In secondo luogo, quando uno riesce a farti il solletico, significa che è già troppo vicino e io detesto che qualcuno mi stia addosso, che invada il mio spazio privato, ecco. Io sono certo che se esiste un inferno, il suo girone più crudele, puzzolente e afoso è riservato a tutti coloro che trovano divertente tormentare gli altri facendogli il solletico. Ero in pizzeria 3 sere fa. Neanche 2 minuti dopo essermi seduto e già mi stavo chiedendo perché mai mi fossi lasciato convincere a partecipare a quella stupida cena di leva. Attorno a me i miei ex compagni di scuola ridevano e scherzavano fra di loro nel modo più idiota e debete, caratteristico della gente vuota. Già era stata dura sopportarli al liceo, ma vedevo che gli anni trascorsi non li avevano migliorati affatto. Avevano invece maturato i loro difetti fino a renderli ancora più insopportabili. Tanto mi sentivo nauseato da quella situazione, amborbato dalle chiacchiere inutili degli invitati che svolazzavano da un capo all'altro della tavola come insetti molesti, che non mi accorsi che il burlone del gruppo, di tutti il più imbecille e fastidioso, era silenziosamente scivolato alle mie spalle. Me ne avvidi quando ormai le sue mani si conficcarono in entrambi i miei fianchi e le sue dita presero a scavarmi nel costato con frenetica solerzia. Mi contrassi cercando di divincolarmi, serrando le braccia contro i fianchi, ma fu un errore. Gli avevo dato a intendere che soffrivo il solletico, cosa che lo stimolò a provocarne altro, spostando le mani sotto le mie ascelle, palpando, grattando, finché non resistetti più e scoppiai a ridere. E quella risata fu atrocemente umiliante, come se mi fossi appena pisciato addosso davanti a tutti loro. Fu un attimo e il mio braccio destro scattò, la mia mano si strinse con forza attorno al manico del coltello accanto al piatto, descrivendo un arco perfetto e armonioso che terminò contro il lato del collo di quell'idiota. Le sue dita smisero di solleticarmi sotto le braccia. Cadde di schianto sulla schiena, rantolando. Il sangue che zampillava come vino dal collo, la lama che gli attraversava la gola per emergere dall'altra parte. Ne seguì un breve, intenso e bellissimo attimo di silenzio, così splendido che mi concessi un quieto, composto sorriso. Poi il ristorante risuonò di urla, la musica più celestiale che io abbia mai udito. Accadde molti anni fa. Ero solo un ragazzo all'epoca. Trascorrevo l'esistenza fatua e spensierata dei miei simili, fatta di corsa fra i campi, di giornate infiniti e sogni impossibili. Ma ogni luce ha le sue ombre e la mia ombra si chiamava Villa Silvana. Di quel posto non si sapeva niente, eccetto che era la rovina di un edificio antico, costruito sulle rovine di un edificio ancora più vecchio, a sua volta sorto dalle fondamenta di un palazzo ancor più vetusto, e così via, fino a perdersi nella memoria. La crudeltà degli anni non era riuscita del tutto a smorzare l'austera bellezza che ancora si scorgeva fra le crepe
e l'intrico di rampicanti selvatici che vi si erano avvinghiati. Le sue decrepite mura perimetrali racchiudevano un parco inselvatichito fino a trasformarsi in una giungla. Malgrado fosse un posto perfetto per giocare, le lugubri dicerie che avvolgevano Villa Silvana tenevano alla larga quasi tutti i marmocchi del paese. Una in particolare era bisbigliata dagli anziani, con reale timore nella voce. Si diceva infatti che nella zona più intricata e selvaggia del giardino sorgesse una fontana, costruita insieme al più antico edificio. In cima alla fonte svettava la sardonica statua di un satiro rampante. Chi trovava la fontana poteva risvegliare il suo litico guardiano, toccando l'incisione sul fondo della vasca e giocare con lui a nascondino. Se non ti avesse trovato, saresti stato benedetto da una vita lunga e prospera. Oh, ma se ti avesse trovato. La sera in cui mia sorella e io, mano nella mano, scivolammo attraverso una porzione crollata del muro di cinta, la brezza estiva sospirava fra i meli e i nespoli del giardino, cresciuti disordinatamente fra cespi di erbacce. Illuminato dalla smorta luce del tramonto e pulsante di lucciole, sembrava un quieto Eden nel quale ci addentrammo eccitati, quasi senza timore, malgrado tutte le storie che avevamo ascoltato su quel luogo. Come esploratori nell'Africa nera, scivolammo sotto la volta dei rami carichi di foglie, facendoci largo fra turgidi viticci appesantiti da grappoli di bacche, finché di fronte a noi si sollevò un'aguglia a torciglione sorgente da una vasca di pietra. Ci avvicinammo silenziosi, gli occhi concitati rivolti in alto, protesi verso il satiro di pietra grigia, lisciata da secoli di vento e di pioggia, la siringa di canne stretta fra le lunghe dita, le poderose zampe caprine coperte di muschio, il volto contratto in un ictus di folle euforia. Slanciato sulla sommità dell'aguglia, aveva il corpo teso nell'estasi della danza, ebbro di baldanza, dando quasi l'impressione di poter saltar giù e cominciare un frenetico ballo. Fu mia sorella a individuare l'iscrizione sul fondo vuoto e screpolato della vasca. La vidi saltar dentro e chinarsi per sfiorarla. Rise nel farlo e io risi con lei, perché era una bella notte estiva. L'aria era sciropposa per l'aroma dei fiori e di frutti maturati in segreto e noi ci stavamo divertendo. E fu sempre con gioia che ci separammo in due differenti direzioni, correndo fra i tronchi storti e l'erba incolta, cercando un nascondiglio, ben sapendo che il fauno non si sarebbe animato per venirci a cercare, ma desiderosi lo stesso di concederci quel folle sogno estivo. Trovai i ruderi di un portico al bagliore giallo e fluorescente delle lucciole, appena consapevole delle frenetiche sagome dei pipistrelli che si intravedevano stagliate contro i rimasugli del tramonto. Mi nascosi e attesi. Un'orchestra di grilli faceva da sottofondo alla notte e un allocco lanciava il suo languido richiamo. Mentre anche l'ultima luce solare si spegneva, dando spazio a quella stellare, il mio udito fremette alla melodia che di colpo si era palesata nelle tenebre. Un suono dolce e malinconico, un motivo antico e pastorale che, per quanto mansueto, fece sfrigolare di terrore i miei nervi e tese le fibre del mio corpo. Quell'inquietante zufolare riecheggiava nel portico, dividendosi in risonanze che mi davano i brividi. Si avvicinava, anche se i miei occhi, non abituati al buio e incapaci di servirsi dell'argenteo chiarore stellare, non vedevano nulla,
se non vaghe forme di alberi e statue avvolte dalla selva. Poi, così come era arrivata la musica, si innalzò di volume e si spense con un strascico di eco. Il silenzio che ne seguì fu ancora più angosciante. Facevo guizzare gli occhi nel tentativo disperato di individuare il misterioso musicista, rifiutandomi di credere che potesse essere il satiro. Ma poi, nel buio di fronte a me, incorniciato dalle foglie, quasi invisibile, indovinai i pallidi contorni di un volto paralizzato in un sorriso ampio e selvatico, sormontato da grandi occhi che riflettevano la soffusa luce siderale. Non ebbi molto tempo per osservarlo. Realizzai solo che era alto, sottile, con la parte inferiore del corpo nascosto da un vello folto e riccioluto. Ghignava il mio indirizzo e mi veniva incontro, facendo frusciare le foglie con un suono lieve e cartaceo, e io lo fissavo senza muovermi, incapace di fuggire, di correre via, lasciando che arrivasse. Come dicevo, sono passati anni da allora. Mia sorella non l'ho mai più rivista, ma se la leggenda è vera, e a questo punto non dubito che lo sia, essa sarà ricca e felice da qualche parte, a consumare una vita di luce, distante chissà quanto da paure e misteri notturni. Il giardino invece è sempre uguale, muore e rinasce a ogni stagione, pulsando come un grande cuore. Io lo osservo attraverso gli occhi del satiro, in cima alla guglia. Sono in attesa di qualcuno, sapete? Qualcuno che prenda il mio posto, come chi prima di me ha atteso uno che lo liberasse da questa prigione di calcare, e così via fino all'inizio dei tempi. Se passate di qui, venite a trovarmi una notte. Il giardino è splendido sotto la luce della luna e l'aroma delle rose selvatiche diventa più intenso quando il sole scivola oltre le colline. Giocheremo insieme. Voi vi nasconderete e io vi cercherò. Da giovane ero un ladro. Potrei tentare di discolparmi raccontandovi qualche patetica storia di indigenza, ma la realtà è che provengo da una buona famiglia e rubare non mi era di alcuna utilità economica, a parte quella di alimentare la mia autostima. Ogni furto era una sfida, una fresca ed eccitante sorsata di adrenalina. La mia carriera di topo di appartamenti fu breve e intensa. Si interruppe la notte in cui decisi di introdurmi in quella villa ombreggiata di platani e dalle magnolie, con l'architettura tozza e barocca di un piccolo castello e le mura rosse soffocate dall'edera, che sorgeva in fondo a una strada fuori dalla città. Come al solito, trascorsi qualche settimana a monitorare scrupolosamente l'obiettivo. La dimora era isolata, al centro di un parco incolto e pieno di alberi e arbusti che celavano la vista agli estranei, non protetto da mura, cani da guardia o telecamere di sorveglianza. Vi abitava una vecchia, arcigna signora straniera, che usciva pochissimo e rifugiva a tal punto la compagnia da farsi portare la spesa a casa da un fattorino. Riuscì ad avvistarla solo un paio di volte, ma ciò che vidi mi convinse ancor di più a fare il colpo. La vecchia vestiva con abiti sontuosi, sempre di colore scuro, e portava vistosi gioielli. Il suo viso pallido e anziano, sapientemente imbellettato, era sempre oscurato dall'ombra gettata dalle ampie tese di un ricco cappello adorno di lucide penne nere d'uccello.
Dopo un paio di sopralluoghi compresi che la porta sul retro non sarebbe riuscita a resistere ai miei attrezzi da scasso e mi bastarono pochi minuti per aprirla ed entrare. Come mi aspettavo, le pareti della villa intrappolavano un'oscurità carica di silenzio, una quiete assoluta, non attraversata dal ticchettio degli orologi o dal ronzare sonnolento degli elettrodomestici. Era come camminare attraverso un mausoleo, e la mia inquietudine fu lievitata dallo sguardo dei personaggi dei quadri e dei busti marmorei. Se mi avessero detto che mi stavo muovendo all'interno di una casa disabitata, ci avrei creduto. Non sembrava che vi fosse traccia di presenza umana, come se la vecchia non avesse personalità. L'aria che respiravo era immobile e inodore. Cercando di non prestare caso alle brutte sensazioni che quell'ambiente faceva sgocciolare nel mio cuore, raggiunsi quello che sembrava un soggiorno, dominato da un enorme caminetto. La signora era lì, su una poltrona, e io mi paralizzai nel fissare quel suo volto rugoso e bianco come il gesso. Non si mosse, eppure non poteva non avermi visto, dato che le ero comparso proprio davanti. Una tremenda idea mi ramificò viticci di paura nella mente. E se fosse morta? Forse le era venuto un infarto. Nel momento in cui decidevo di togliere il disturbo, un suono si accese in quella stanza. Risalì da una sorta di crepito secco, crescendo, trasformandosi in un sonoro frenire, mentre da dietro la voluminosa spalliera della poltrona emergeva qualcosa. Un'enorme sagoma di linee brutali che si incrociavano in un'anatomia aliena, piena di arti segmentate, di spine e tenaglie. 6 turgidi occhi verdi ardevano in una testa mostruosa, vagamente umana ma ornata di falci uncinate simili a quelle dei ragni, dalle quali colava una bava che si attorcigliava in filamenti serpenteschi che strisciavano via come larve. Con un contorcimento del suo corpo gonfio e grasso, l'essere si tuffò nella bocca spalancata della donna. In pochi secondi, benché fosse di proporzioni gigantesche, vi era entrato tutto, facendo agitare le braccia e le gambe della donna in una danza forsennata. Quando anche il pungiglione lacrimante veleno svanì nella gola della vecchia padrona di casa, ella scattò in piedi. I suoi occhi, che fino a quel momento mi avevano fissati, apatici e opachi come quelli di una bambola, ora mi guardavano con lucidità famelica. Mi volsi e corsi via. La sentii corrermi dietro, grugnendo parole senza significato, come se mi stesse maledicendo, con rugginosi oscuri incantesimi. Buttandomi contro la porta di servizio, caracollai attraverso il parco buio, inciampando nelle radici e venendo schiaffeggiato dai rami bassi. Mi voltai solo una volta, sotto il pallore effimero sparso della luna, e vidi la vecchia procedere a 4 zampe, svelta e frenetica, come un gigantesco ragno umano. La bocca che perdeva viscosi fili di bava viva, gli occhi che ardevano in marcescente alone di luce verdognola. Se sono ancora vivo, lo devo solo alla forza della disperazione, che rese più rapide le mie gambe, consentendomi di distanziarla sfuggendo alla sua furia terrificante e inumana.